Io sono stato quello che gli altri non volevano essere. Io sono un dato dove gli altri non volevano andare. Io ho portato a termine quello che gli altri non volevano fare. Ho visto il volto del terrore. Ho sentito il freddo masso della paura. Ho gioito per un tenero abbraccio d'amore. Ho pianto, ho sofferto e ho sperato. Ho vissuto quei momenti che gli altri dicono sia meglio dimenticare. Ma quando ci ungerà la mia una, agli altri potrò dire che sono orgoglioso per tutto quello che sono stato un soldato.